Bentornati. Parte numero 18, webcam. Dato che volevo sostituire la mia vecchia webcam con una nuova, cercavo una che aveva questi requisiti, che avesse una qualità audio-video decente, quindi microfoni abbastanza buoni, lente video abbastanza buona, ehm, che registrasse in Full HD a 60 fps. Cercando così in rete ne ho trovati qualcuna che stava anche sotto i 100 euro, però erano di marche sconosciute di cui sinceramente non mi sono fidato. Così ho continuato le ricerche, ho trovato quella a prezzo più economico a 160 euro, dalla Logitech, il modello è Streamcam, che praticamente esaudisce tutti i requisiti che mi servono, insomma. Solo che mi scocciava un attimino spendere 160 euro per una webcam, così ho guardato un po' i prezzi che potevo trovare in rete, su Amazon ne ho trovato una usata che come condizione era specificata come nuova, e nelle specifiche c'era scritto che praticamente c'era solo la confezione danneggiata e che il contenuto c'era tutto e che non avesse i graffi e che fosse come nuova, insomma. Così ho tentato e l'ho acquistata. L'ho trovata a 134 euro, che rispetto ai 160 c'è già una bella differenza e sono rimasto abbastanza soddisfatto. Infatti, la webcam che sto usando anche in questo momento è proprio quella che ho acquistato. Funziona molto bene. Adesso guardiamo un attimo sul sito le specifiche. La webcam è questa qui, si trova in due colori, bianca e nera. Qui dice che c'è un programma apposito per poterla sfruttare al meglio possibile, che si chiama Logitech Capture, che si può scaricare, insomma. Viene dichiarato che si può fare lo streaming in Full HD a 60 fps, e c'è la messa a fuoco automatica, si può mettere sia in verticale che in orizzontale, facilmente anche. Ehm, Come cavetto c'è l'interfaccia USB di tipo C, quindi per chi non avesse magari questo tipo di interfaccia basta prendere un adattatore oppure una prolunga con adattatore da USB tipo C a tipo A. Ehm, Poi come programmi qui viene specificato che si può usare OBS, XSplit e un altro che non ho mai sentito. Ehm, Poi si può usare su YouTube e altri programmi. Io comunque l'ho usato con due programmi. Uno è quello che sto usando in questo momento, che è VocoScreen NG, che è un programma su Linux Ubuntu. Un altro è VVC Viewer, che ho usato per registrare un breve filmato per fare la prova in Full HD. E questo qui è il suo aspetto, il prezzo 159, prezzo di listino. Qui ci sono le varie specifiche, e viene dichiarato proprio che 1080p arriva fino a 60 fps. Il cavo di USB di tipo C è da 1,5 m, quindi diciamo che ha una lunghezza abbastanza giusta, però se avete computer un po' lontani
dal monitor o comunque dove dovete mettere la webcam, conviene mettere una prolunga. Allora, come requisiti di sistema qui viene dal supporto a Windows 10 e il macOS. Però vi dico già che funziona anche con Linux perché lo sto usando anche in questo momento per registrare il video e funziona perfettamente, insomma, come al solito viene escluso dal supporto generale, però la maggior parte delle periferiche comunque funzionano sempre, anche su Linux. Poi vabbè, ci sono le varie specifiche messe a fuoco, ci sono due microfoni all'interno, c'è una spia LED bianco che si accende quando la webcam è in funzione. Nella confezione c'è la cam con il cavo tipo C da 1,5 m, c'ha due tipi di supporti, uno che si può applicare sopra il monitor e un altro da trepiede. Per chi avesse magari un trepiede può usare anche quello. Poi c'è la documentazione, una licenza XSplit Premium di 3 mesi che io sinceramente non ho trovato nella confezione, forse perché proprio a causa del fatto che è stata venduta con una confezione danneggiata, quel particolare lì mancava, insomma. E direi basta, adesso vi faccio vedere il filmato che è registrato in Full HD per fare una prova e poi magari vi faccio vedere, anzi vi faccio vedere subito nelle impostazioni come viene riconosciuta. Qui per esempio sono nel menu audio di Linux Ubuntu e qui come vedete sotto il microfono c'è il Logitech Streamcam che è quella che è praticamente quello che sto usando in questo momento. Sono i due microfoni che fanno parte della webcam. Ehm, adesso vi faccio vedere il filmato che ho registrato e poi ci vediamo alla prossima. Eccoci qua. Sto facendo questa prova video utilizzando il programma GUVC View e i controlli dell'immagine li ho usati praticamente in automatico. Il video l'ho impostato in Full HD a 60 fps e come encoder, come contenitore MPEG 4 senza nessun filtro attivo. E per quanto riguarda l'audio invece sto usando un MP3 come contenitore, e anche qui però senza nessun filtro e devo dire che sono molto contento del risultato perché funziona molto bene.